Serie B-Win. Tutti i colori della passione. Al San Francesco di Nocera Inferiore, la Nocerina, ultima in classifica, ospita un lanciato Verona nella 32esima giornata di Serie B-Win. Padroni di casa che ritrovano Merino a centrocampo e Tridente Negro Catania Castaldo. Nel Verona Mandorlini nel 4-2-3-1 sceglie Gomez a sostegno di Ferrari. Arbitra la gara Candussio di Cervignano. E parte subito in attacco il Verona che prova a rendersi pericoloso. Calcio di punizione, colpo di testa di Taxidis. Palla non lontano dallo specchio della porta della Nocerina, ma si vede la Nocerina sul fronte opposto. C'è la possibilità di questo attacco della formazione di casa. Il colpo di testa di Castaldo e si salva Rafael mettendo in calcio d'angolo. E proprio sul corner seguente c'è il gol di Figliomeni al quarto minuto. Anticipa tutti e di piatto batte il portiere brasiliano del Verona Rafael per l'1-0 della Nocerina. Solo 4 minuti e la formazione rossonera di Auteri è già in vantaggio. Rivediamo il replay. Anticipa tutti, piatto vincente di Figliomeni per l'1-0 della Nocerina. Ancora pericolosa la Nocerina, c'è il tocco ed il gol al 16esimo, il raddoppio. Contropiede micidiale terminato da Negro in rete che poi festeggia. Lancio di Bruno per Negro in uscita, batte il portiere avversario con un delizioso pallonetto e poi festeggia. Rivediamo il lancio di Bruno, lo scatto in velocità di Negro, il suo pallonetto che infila la porta del Verona. Verona con Lepie che prova a rendersi pericoloso su punizione, palla a lato colpita dalla francese. Ancora Verona, attenzione, Gomes in uscita, supera Concetti per il gol che riapre la gara dell'1-2 degli Scaligeri. Una triangolazione Gomes, Taxidi, Gomes e il gol di Gomes, l'ottavo stagionale per l'1-2 del Verona in una partita veramente vibrante. Ancora però si vede sul fronte opposto questa conclusione da parte della Nocerina in contropiede di Negro, palla fuori, finisce 2-1 quindi per la Nocerina il primo tempo, partita tutta da vivere nella ripresa. Subito in attacco la formazione di casa con Castaldo che prova il tiro, palla che poi in due tempi viene bloccata da Rafael che evita il peggio. E Lepie che controlla il pallone, tiro da fuori di destro, palla alta sopra la traversa della porta di Concetti. Nocerina in attacco, il pallone per Negro, controlla di destro, si accentra, lascia partire un tiro e para ancora una volta bloccando a terra Rafael. Partita sempre interessante e il Verona reclama un'ostruzione su Gomes in area di rigore di Pomante. Rivediamo il replay, tutto regolare per l'arbitro. Non è così invece in questa azione d'attacco della Nocerina con Ceccarelli che viene a contatto con l'avversario Catania, viene ammonito di calcio di rigore per la Nocerina tra le proteste dei giallo-blu al 18esimo della ripresa. Rivediamo il contatto tra Ceccarelli e un avversario, e Merino, il peruviano dal dischetto, non sbaglia per il gol del 3-1 che mette in cassaforte la gara per la formazione rossonera al 63esimo. C'è poco meno di mezz'ora per il Verona per cercare di aprire il match. Rivediamo la conclusione vincente di Merino per il 3-1. È il Verona con il neoentrato Galli che prova questa conclusione da fuori, palla a lato, pericolosa la conclusione del giocatore Scaligero, il contropiede ancora una volta di Castaldo, il tiro, para Rafael a terra, blocca quella che è praticamente l'ultima occasione dell'incontro. L'arbitro manda tutti negli spogliatoi, finisce 3-1 per la Nocerina che aggancia l'Albino Leffe a quota 25, non è più solo ultima.